insieme, tra l'altro. Anche con la mascherina da Lampiante, timore di un canto e del popolo, e che il popolo si appropri, mi raccomando, sempre comunque. Stasera noi siamo la cricca di Mescià, cricca come squadra di amici, di amici, no? Mescià come mescolati, perché il nostro sì è un repertorio di musica folk popolare piemontese che si muove sulle orme dei vecchi cantastorie, ma che cerca di portare un po' quella tradizione popolare nostra nel futuro, perché è quello che conta, no? Oggi come oggi, cercare di arrivare oltre quello che noi teniamo, le nostre radici, cerchiamo di portarli in avanti, quindi essendo giovani, avendo dei piaceri musicali, cerchiamo un po' di integrarli con quelle che sono le nostre radici. Abbiamo deciso di farvi questo brano, La Bargera, perché forse è uno dei primi brani che la cricca di Mescià ha iniziato a suonare, quando 8 anni fa, così, per scherzo, no? Fra amici, cantando le due, bevendo le tre, perché vuol dire che è sempre importante, se non ne bevi due, sapete che il canto viene aiutato, no? Abbiamo iniziato proprio da questi brani qua, questi brani della nostra tradizione. E naturalmente anche in quei tempi, mentre cercavamo brani nuovi oltre le canzoni popolari che sentivamo ai Canteiero, perché noi arriviamo dalle zone di Langhero,
abbiamo anche fatto un po' di ricerca di repertorio, quindi una figura come quella di Roberto Balocco naturalmente non poteva non emergere in questa ricerca. Anche noi abbiamo sentito i suoi brani, canzoni sue o comunque da lui interpretate che ci sono piaciute e ce le portiamo dentro, insomma, e quindi siamo felicissimi di essere quest'oggi proprio qui a celebrarlo, a festeggiare il suo compleanno, ecco. La Cricca poi, dopo aver iniziato con delle canzoni della tradizione popolare, ne ha scritte anche delle sue, perché poi è bello andare in continuo ed è bello nelle proprie canzoni raccontare quello che senti, no, di tuo. Noi arriviamo da un territorio come l'Anghero, era Monferrato, che insomma potete conoscere per le sue prelibatezze, per il vino, per il cibo, per la trifola, per quello che è. Un territorio a cui teniamo tanto, un territorio generoso, e quindi quello raccontiamo tanto, no? La canzone di cui vi parleremo ora si intitola Anduma a Bagnè l'Ort. L'orto, avete presente cos'è? Siamo andati in Argentina e le abbiamo detto no, Bagnè l'Ort, per loro l'orto è fondo schiena e subito si può carire, no? La canzone Anduma a Bagnè l'Ort, perché poi noi le suoniamo velocemente, non è sempre così facile cogliere quello che diciamo. È proprio una canzone che tratta dell'orto come un emblema importante, che fa convivialità, che ci permette di produrre qualcosa di buono attaccati a casa. Se uno sta più a Salterini è un po' più difficile, però se uno ha un pezzo d'orto e lo può coltivare, beh, insomma, tanta roba. Sei che il problema con la globalizzazione, che standardizzazione e produzione. Già che il problema con la globalizzazione, che brucia tutte le città e produzione. Destinata la roba arriva da lontano, i bambini nella tara per fessere del pan. E allora ti discuti la cricca di Messà, le neghe di l'orto a tua gara. Tu mamma gliel'orto, tu mamma gliel'orto, e tu mamma, sei che tu mamma. I soldati qui sotto, tu matti da piotta, e che suba, perché suba. La pena fa di su cara, su che santima, perché prima. Che sono siete il torto pagnipina parruta e ci tuma. Adesso in tale mano alla gran distribuzione che standardizzazione e produzione. Adesso di far marcare su i grossi magazzini che prendono sul web al giro. E quel che da travaglio del monte su sfretta e allora ti discuti la cricca di Messà del venire di l'orco a tua cara. Tu mamma di l'orca e che tu mamma di l'orca e che tu mamma sei che tu mamma. I soldati qui sotto tu parti da piotto e che suba perché suba. La bella tradizione canta soddisfazione che santima perché prima. Che sua siete il torto pagnipina parluma per cituma. Destinata la roba arriva da lontano, i bambini nella tara per fessere del pan. E allora ti discuti la cricca di Messà, le meghe di l'orco a tua cara. Tu mamma di l'orca e che tu mamma di l'orca e che tu mamma sei che tu mamma. I soldati qui sotto tu parti da piotta e che suba perché suba. La pena non ti succata, tan soddisfazione che santima perché prima.
soddisfazione che mi sentiva perché mi va ed è che insomma si è il tu fai di mina parruta e ci trova insomma, però per fare un orto, che cosa serve prima di tutto in questo mondo? Serve un terreno, no? La Crica di Messà è un gruppo musicale molto agricolo, no? E alla propria terra ci tiene, ma il paese Italia dovrebbe tenere alla propria terra, quindi qua facciamo anche un pochino di polemica con questa nostra canzone che vi presentiamo adesso. Parla di una strada famosa che c'è da Alba a Bra, la collega, no? Alba e Bra, insomma, due città che ai tempi devono fare quasi capoluoghi di provincia, due belle cittadine. Però insomma, però questa strada negli anni non stacca più, l'hanno riempita di cabano, perché la nostra è un po' un'economia basata sul cemento, e quindi la Crica questo tema lo sente un po' come proprio, difenderlo questo mondo, anche perché se fuma del masno poi gli lasciamo anche qualcosa, no? Perché poi di tutto questo cemento anche tuo figlio non è che sarà così contento. La raccontiamo proprio in questa strada che proprio è stata cementificata in toto. La fama tanti anni fa era tu cangiaia e dividiva i pra univi man del fagno e mica tanto il gran stiamo a paradis sasana bacia gris poi che bella strada che gli da brana ma se senti ti fai spassa su via il poi che bella strada ma parte cala poi che bella strada che gli da brana ma perché le fanno senti qua quella multimerse falla girare di là e questa qua era ancora un tempo la strada dalla parte poi tutto è cambiato se sono cambiato andando all'alba si bucavano senza motivazione e me si susana a fidarsi allora che censura oh che bella strada che da brana ma se si ti fai spassa su via il tuo che bella strada che da brana parte carica oh che bella strada che da brana ma tu ci ma che le fanno che bella strada che da brana ma mi la lasci perlomeno quel prato là
anni fa. Oh, già. Siamo già al fondo della situazione. No, ma avete tempo, no voi? Ma già stasera mangiamo, se parla, dai, ne cantiamo ancora due. Allora, il brano che volevo raccontarvi ora è un brano a cui teniamo molto perché un anno e mezzo fa con la cricca di Mescià, con il nostro gruppo siamo andati in Argentina. In Argentina ci sono delle comunità piemontesi non da poco, c'è un interesse, un legame verso le radici, e qua il nostro caro amico Liberty ci poteva raccontare di tutto e di più. L'attaccamento alle radici, c'erano sempre più quelli che se ne vanno che quelli che rimangono, e loro ce lo dimostrano. E abbiamo sentito una partecipazione incredibile, e di loro vi raccontiamo questa canzone che parla proprio della gente che fra fine 800 e inizio 900 da qui è partita, erano in tantissimi. Quei bugianè che invece non bugiano fino a troppo, hanno fatto 15.000 chilometri e sono arrivati di là, 15.000, di tutti hanno tanti di più. Ad ogni modo la canzone si intitola Migrant Piemontese. Lasciato il comunicato perché a campagna di papà partimos dai nostri paesi e si dirigi lontano su Manau per il bella America. Tante famiglie e contadine che per butte i mangiare danno spievuto a Buscapè che chiamato il Puciallegna a due milioni sul mando via dall'altra parte del mondo quante mandavo delle lettere a casa, li scrivevano quelli che erano rimasti qua di cosa. 1, 2, 3 Margaramanto, Roma B, Margaramanto, Roma B, Roma decidi che stupa bene, sì. Roma decidi che stupa sì. Margaramanto, Roma B, Margaramanto, Roma B, Roma decidi che stupa bene, sì. Roma decidi che stupa sì. Che suggera da Córdoba a Santa Fe i piemontesi stanno a te spiega travaglia a Manganega e la fortuna gira bene a turma bene nati non si può per disgraziare. Le nostre tradizioni sono già arrivate a destinazione. La magna pauta insieme ai cori e le canzoni della nostra gente, perché si piemontesi sforno da delle proprie lei. 1, 2, 3 Margaramanto, Roma B, Margaramanto, Roma B, Roma decidi che stufa belle sì, Roma decidi che stufa sì. Margaramanto, Roma B, Margaramanto, Roma B, Roma decidi che stufa belle sì, Roma decidi che stufa sì. Hey ho, Margaramanto, Roma B, Margaramanto, Roma B, Roma decidi che stufa belle sì, Roma decidi che stufa sì. Lo che non fai più tassa strada, i piemontesi sono sbarcati e lì loro non trovava la pampa greca e il Paraná. Era chi brava travagliere per poter vivere l'extra bene, che tutti in pantalone a blabla in anticantù, che non c'è una santa bene, alla pampa giù a sapere, la gran tribulazione, l'unta da capo un tampagù, che non c'è un anticantene, alla pampa sapere, la gran tribulazione, l'unta da capo un tampagù, l'unta da capo un tampagù, l'unta da capo un tampagù.
vedere quanto tempo c'è ancora. Uno, ultimo. Va bene, va bene. Allora, se facciamo l'ultimo dobbiamo chiamare il festeggiato. Sì. Dov'è il festeggiato? Abbiamo bisogno di avere sul palco, aspettiamo Roberto Balocco per la consegna del premio alla causa popolare. Regalo di compleanno. Si usa di nuovo abbracciarsi, nel umore, Adesso scusa proprio tutti così, non per un parasesso. È un piacere enorme essere qui, davvero tanto. Dai, è una roba proprio alla boom, però alla carriera, proprio piccolo, la cricca di Mescià, un regalo. Come facciamo? Abbiamo la damigella che lo consegna, datela alla bionda. Insomma, noi, che vai passiamo, sa. Allora, al signor Roberto Balocco, cantautore torinese, gli regaliamo il CD della cricca di Mescià con tutte le canzoni scritte da noi o comunque interpretate da noi che abbiamo registrato in questi anni. E speriamo che lui se lo possa godere i suoi momenti di tranquillità, nastra so, cugio, ascoltate, fa piacere. Nel CD ci sono le canzoni tradotte in italiano anche, ma mi pare che anche magari un testo lo capisca già. E tanti auguri. Diciamo che sul CD c'è il vino, nel senso che l'abbiamo un po' imbrattato col vino. Questo CD qua si intitola Giraböid, perché la cricca quando ha iniziato a suonare in giro faceva sempre le strumentali, ma li chiamava Giraböid, vuoto. Quando non si canta si suona solo, per noi è Giraböid. Allora l'abbiamo intitolato così e ci sono alcuni brani storici della canzone popolare tipo La Bergera, tipo Il Pre Ben Namorà, tipo Una colpina, Canta io. Ma non glielo devi prendere. No, era così gli strambotti che tra l'altro suoni anche tanto te, infatti. E poi abbiamo messo i nostri, il Bacialè che era colui che ubbiava, no? Alcuni che abbiamo fatto adesso, speriamo che ti possa piacere, via. Fa piacere, vai. C'è dentro il CD, perché una volta ne abbiamo venduto uno a Cuneo, poi a telefonare a dire ma vai che succede? Mi è capitato anche questo, controlliamo, cioè. Adesso facevamo un brano invece di Roberto Balocco, no? Uno di quei brani, ma sì, stai qua insieme a noi, dai, stai qua insieme a noi, non scappare. Sei uno di noi, ma noi siamo parte di te, insomma, mettila anche il vero. No, quello che volevamo raccontare, perché a noi ci piace proprio il ruolo di cantastorie, ecco, quello che ci ha colpito anche tanto delle canzoni fatte da Roberto Balocco è cantare un po' le situazioni vere della realtà dei fatti, no? Di quello che succedeva, no? Alla Fiat Mirafiur, piuttosto che in Selvo, piuttosto che Berlino, no? E raccontare le storie, oggi la cricca cerca di farlo nel mondo di oggi, no? Però è sempre un raccontare il popolo, perché poi la musica che si vuole fare qua è la musica del popolo. Ci tenevamo a raccontare quella che era la storia dell'Urus. È la storia dolorosa a Ciamporni, a San Salvari, alla Fiat Mirafiur meramente fazia riscona Invece chi a Bardi e allora su un campame 3 volte un po' sotto giù dal salmo, ma io sempre andava più cattiva vuole essere lui, qualche mila in forte di sal al salmo mentre poi sta vado un bus in Lazaro trasformarsi la luna sulla fronte lei marcava e parei per tutta banchia per andare la cent'ampia anche mi fa una noite e tu andiamo
a salvare chi la fa straordinari. E allora son torna campe mi amor per dire la pescale con greso te lo sapora come da ciò e la minega quando è po' e una ecco scazzerò che come cose fai la E allora? Oh già, e allora? devo di blu no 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 Tanti auguri Roberto!